Andiamo a vedere dove si è fermato il pallinozzo e quanti hanno vinto loro E una dichiarazione da questa vincita del super megaminchia Che culo! Non posso dire altro che che culo, puoi notare c'è Eh ma non è divertente Increduli gli addetti a sta micchia Aspetta via, andiamo a finire Oh via via via, no leva Nigo, molla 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 Che loro vanno Ah sapevo non vincevo E notiamo che cazzo continuano a scendere come due coglioni Sembra un idiota Gioco blu troppo tardi Sempre più lontano Allora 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 Allora